Bella ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo di nuovo qua su FIFA a fare cose Abbiamo acquistato, ora dobbiamo cercare di vincere Ma soprattutto, visto che siamo già primi in classifica Dobbiamo mantenere e dobbiamo raggiungere un nuovo record Non abbiamo ancora un giocatore che riesca a fare gol costantemente Perché si infortuniano tutti Però ci lavoriamo, andiamo in game Il coni Mulick si gira Usa il fisico figlio di puttano Palo E te pareva Ho già capito che giornata è questa Dai Mulick per favore colpisci Dov'è? Dove cazzo sei? Quello devi fare te E sarà rigore Su sbaglio dai E te pareva l'avevo detto No ma è la partita Bellina però Dai Mulick Ci sei solo te al centro No È talmente bravo Mulick Che dice No no guarda Sono io quello che deve far gol Sì ma vacci tu Vacci tu Vacci tu Vacci tu Iovar si sposta Ha dovuto colpire il pululu Incredibile Stazione è proprio È È l'immagine Di Mulick Che si sposta Non ci prova ne Attezzo Beh solamente al ventinovesimo Facciamo lui L'attaccante Al ventinovesimo È il primo colpo che Che fa Wow Madonna il winterone Oggi è in forma Armavo Vai Mulick Sei da solo Tu madre Sei due metri e tre Bravo Mulick Usa il fisico Una cosa devi fare Fuori dei Che attenzione C'è Che cazzo ha parato Che figlio di puttana Dai È il secondo Sì Non so che cazzo è successo Non lo so Ma ha segnato lui Chi è Blanco No è Wint Chi è Chi è stato Chi è sto biondo qui Però è proprio lui Aia Lo prendo È colpa mia Lo prendo È colpa mia È colpa mia È giusto Blanco ti prego Amore mio Blancone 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 Cazzo Il biondo Il biondo Bravo Conilingus Porca puttana Oh Coni Che test Dopo l'infortunio Veramente Ma che cazzo Di gol ha fatto Ma che gol incredibile Io dicevo Vabbè Un bel tiro Mi ha tirato fuori Ma che gol incredibile Ha fatto Sto tizio Ma complimenti Bravo Veramente Dai Coni Il super Coni Qui roga Vedi Si inserisce anche lui Molto bene E poi Boh Se ne esce con dei gol Del genere Ma Bene Anche i gol di testa Delle volte ne ha fatti Non molti Però le ha fatti Herrera Si Di solito Quando tutta la squadra Non gira Non gira neanche qui Roca Dai Bellissimo Che bello Sto gol Ed è proprio lui Il blancone Vaffanculo Proprio lui Mi è piaciuto un sacco Sto gol Non so perché Quinterone Arauso Herrera Herrera Gaetano no Gaetano io penso Che mi porti pure sfiga Come gioco Mi porta pure sfiga Quindi manco in panchina Io posso mettere Siamo in Europa La Europa League Seconda partita per noi Contro il gank Dovrebbe essere una partita Semplice O comunque Accessibile Vedremo Con i Lingus È da solo Il Co Ma porca troia Mamma mia Come si inserisce Che campione Questo però è Bishop Non è Herrera Questo è Bishop Questo è Bishop Fa la finta Si gira Cercano di fermarlo Non ci riescono Ancora Bishop Il Bishopone Quando ci prova Herrera Non ci riesce Bishop la prima volta Fa gol Ancora Bishop Mamma mia Sei gravalizzato Ne vuole un altro È da solo Chiede aiuto ai compagni Ne trova uno Ma il portiere La para Dai ma hai visto Che cazzo Sta parando Sto portiere Dai non è possibile Prima azione Seconda azione Del gank Dai Licto No Ecco lo sapevo io Lo sapevo io Abbiamo prima detto Winter è il migliore Appunto errore di Winter Abbiamo preso il gol Sì vabbè Ma tanto i gol li facciamo Dai Siamo distratti un attimo E il Coni E il Coni Un gol abbiamo preso Perché ha fatto una cazzata Al Winterone Guarda che gol Questi sono i gol Che ci piacciono a noi Ed è proprio lui Fabrizio Herrera È Bishop? No ti prego Non dirmi che è Bishop Dopo tutta sta roba Per Herrera Non dirmi che è Bishop Ancora No questa è Herrera Ti prego No è Bishop Dai Poraccio Herrera È il secondo gol comunque di Bishop Di sta partita Non sembra malissimo Se cresce bene Guarda che Potrebbe fare il suo Valore 775.000 Debutto per Un giovane Ugo Araujo Vedremo Se riuscirà a combinare qualcosa Ma soprattutto Vedremo se riuscirà A giocare bene C.O.C. O anche Attaccante Ricordiamo che Quello è il ruolo Che prenderà E l'abbiamo preso noi Nel culo Sto giro Grazie all'aiuto di un compagno Recupera la palla Araujo Ci prova Ugo A Araujo Debutto E gol L'ho sozzerato io Bravo Gaetano Bravo Non mi aspettavo altro da te Tanto fai schifo Ugo è uguale Ha fatto gol anche Gaetano Regà è finita Spegnete l'internet Spegnete l'internet Ha fatto gol anche Gaetano Forse abbiamo trovato La posizione di Gaetanone Può essere Araujo Ma regà Ma che cazzo c'è Sto ragazzino Welsh Araujo Abate Araujo Araujo Tripletta L'esordio Ma questo non è Araujo È Gaetano No non dirmelo Che giornata Che giornata è oggi Doppietta di Gaetano Anche i calci d'angolo Li batte lui Araujo ci prova Ma che cazzo c'ha Sto giocatore Oggi Una fantastica tripletta Per Ugar Riuscirà a trovare Altri giocatori come lui Vogliamo costruire una squadra Intorno ai nostri giovani Oh Easy No come Gaetano Grande prestazione di Gaetano Oggi Hai qualcosa a dire A riguardo Non possiamo affidarci ai singoli Questo sarebbe veramente da merda Dire una roba del genere Non posso dire Gaetano Un'ottima prestazione Non gli dico È stato straordinario Perché si Si monta troppo la testa Gaetano Lui è uno Sapete Regà Ci facciamo un'ultima partita Di Europa Il fratello Conilingus No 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 Lo sai Madonna mia Il Coni Coni Che cazzo Ho fatto Blanco Cioè ho visto Una palla Bellissima Il Blanconissimo È questa Proprio Super Alla Fasoli A Raugione E Grazie per la compagnia A giovedì cari